Per la prima volta anche io ho paura dell'acqua. Mi sento in dovere di prendere la mia barca e documentare quello che sta accadendo nella mia città. Quello che è successo, adesso la gente ha paura, ha paura. Noi l'acqua alta ci giochiamo, andiamo in giro a giocare con le barchette. Siamo nati in mezzo all'acqua alta. Questa cosa è proprio un'alluvione. Mi si rida che giorno che su così, perché ho una paura tremenda perché suonano le sirene. Siamo io e mio marito che tiriamo su le cose. Posso stare tranquilla secondo te. Cosa ne sarà del nostro mondo se il livello dei mari dovesse veramente alzarsi di cinque metri nei prossimi decenni. Venezia è solo un fragile avamposto. Noi. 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 Noi.